Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di Shogun 2 Total War. Oggi ci ritroviamo in una bella partita multiplayer. Come potete vedere sono contro questo avversario chiamato Forest Bandit nelle montagne Ida e a breve entreremo all'interno del nostro schieramento per dare un'occhiata alle nostre belle unità. Quindi ecco qui, queste sono le mie grandi unità con un bel standardo verde. Mettiamo un attimo in pausa il nostro gioco e descriviamo il nostro piccolo esercito. Allora, dispongo di diverse unità di fanteria con fucile in prima linea. Ho diverse fanteria orso nero seguite anche da una fanteria imperiale, due fanterie imperiale e ben 4 unità di fanteria orso nero e come potete ben vedere queste unità sono abbastanza potenziate, infatti dispongono di l'abilità ricarica superiore a quella normale e inoltre dispongo di numerose truppe di lancia, ben 3 lancieri e questi fantastici ragazzoni, guardateli un po' ragazzi, la polizia di Kyoto con le camicie hawaiane. Eccoli qui, ho ben 2 unità che sono nuove reclute, quindi non hanno nessun potenziamento, mentre la mia cavalleria praticamente si ritrova nella parte posteriore dell'esercito e ho ben 3 cavallerie cogliari, ben 3 chicoiari, di cui 2 sono ben potenziate, una è un po' più sul grado normale, quindi ha potenziato molto l'attacco corpo a corpo. E ovviamente il mio caro generale, non è Frosty the Snowman ragazzi, è Edward, lasciate perdere. Allora, mentre il mio... Ah, dimenticavo, ho nascosto anche una bella unità di Yuge Kitai, un'unità che può rimanere nascosta nei boschi ma anche in qualsiasi parte della mappa. L'importante è che non si faccia correre, è davvero molto utile per le imboscate, infatti guardate un po', adesso che mi sono accorto che il nemico sta andando incontro alla mia piccola unità, sto tornando indietro. Ci sono appena 90 uomini, però come potete vedere le caratteristiche sono utili, anche perché hanno una portata abbastanza elevata rispetto alla normale fanteria di linea, che di solito dispone di 125 di portata. Ecco qua il mio avversario, come avete potuto ben vedere, ha i cannoni Armstrong e sta iniziando a rompere le scatole. Guardate un po', ha fatto delle grandi intrusioni all'interno del mio schieramento. Eccoli qua, i cannoni Armstrong nascosti nel boschetto, seguiti da queste unità di fanteria. Continuano i cannoni ragazzi a rompere le scatole, l'unica alternativa è far correre le unità perché se si rimane fermi è davvero una piaga per lo schieramento. Intanto il nemico dispone di diverse unità di fanteria da tiro, diverse tartarughe nere. Le tartarughe nere ragazzi sono delle unità standard che costano davvero molto poco, però sono utili poiché hanno un fucile davvero molto potente e causano davvero molti danni ai nostri avversari. E dispone anche della fanteria marina come potete vedere e le altre unità sono tutte tartarughe nere reclute o poco potenziate e inoltre una bella fanteria di guardia imperiale. Ecco qua ragazzi, i miei Yugetai sono stati scoperti dalla fanteria, dalla guardia imperiale, guardate un po' e stanno iniziando a far fuoco su di essi, li ho persi un attimo di vista, non potevo far altro perché si ritrovavano in una brutta posizione, la cavalleria li aveva appena scoperti ed ecco qua ragazzi il nemico lascia isolata la sua fanteria ed ecco che posso andare avanti con le mie 3 cavallerie, mentre con tutta la mia fanteria continuo a far fuoco. Ecco qui come potete vedere tutti i miei fucilieri stanno iniziando a far fuoco e sono un po' decimati da quei caspita di cannoni che si ritrovano a nord ed ecco qui che adesso anche il mio generale e le mie unità di lancieri continuano a farsi avanti per distruggere il nemico. Ecco qua, è il mio generalino, eccolo qui, Edward. Ecco, abbiamo attivato la chiamata raccolta per evitare che le unità scappino via. Temo che il vostro generale corra un pericolo mortale. Il mio generale corre un pericolo mortale, vediamo un po' se è vero. Intanto le mie cavallerie stanno iniziando a rastrellare la zona, guardate un po', sono riusciti a colpire il frontone nemico e adesso stanno facendo scappare via le unità nemiche. Ecco qua che arrivano i cavalieri nemici, stanno attaccando la mia fanteria, ma adesso ritroviamo anche i miei lancieri che si fanno avanti per contrastarli. Ecco sul frontone destro potete vedere tutte le unità del nemico che sono state spazzate via dalla mia bella fanteria nascosta in questo boschetto ed ecco ragazzi le camicie hawaiane in azione, eccoli qua ragazzi, guardateli che sono davvero molto utili nel corpo a corpo e anche dispongono la lancia, quindi nel combattimento contro la cavalleria sono abbastanza utili. Ecco qui sul frontone destro sono riuscito a cogliere una importante vittoria, anche perché la fanteria della guardia imperiale è molto importante perché incita anche le unità circostanti. La cavalleria nemica si ritrova in netta difficoltà poiché ritroviamo le mie unità di lancieri di leva che li stanno
sconsolando. Ed ecco qui le mie unità di cavalleria che sono riuscite ad attaccare il nemico che aveva lasciato incustodito il suo esercito, si stanno dando da fare, guardate un po'. Anche i cannoni Armstrong sono rimasti isolati. È una cosa davvero sbagliata lasciare i cannoni privi di qualsiasi sostegno, quindi è importante tenere vicino ad essi un'unità di supporto nel caso la cavalleria li vada ad attaccare, come ho fatto appena adesso. E intanto potete vedere che rimane solo un'unica tartarughina nera. Adesso andiamo a schiudere il suo guscio e la distruggeremo in un batter d'occhio. Intanto anche il generale parte all'impazzita contro la mia fanteria della guardia imperiale, ma ci sono le camicine hawaiane che gli vanno incontro, ragazzi, e lo vanno a fare a fettine. Come potete vedere, le uniche unità che rimangono sono la fanteria della guardia imperiale, che davvero resiste molto perché ha un morale molto elevato, e la piccola tartarughina nera che adesso andremo a schiacciare. Intanto i cannoncini Armstrong li abbiamo sepolti sottoterra, eccoli qua, e la mia cavalleria sta tornando ad aiutare a attaccare alle retrovie questa tartarughina. Ecco qua, numerose pallottole arrivano incontro. Adesso anche un bel attacco dalle retrovie, siamo riusciti a cogliere un'importante vittoria anche non essendo in inverno e non avendo il nostro caro Frosty. La vittoria è Ecco, anche il vicina, nostro signore. ufficiale ci ha consegnato la vittoria. Bene ragazzi, adesso ci ritroviamo all'interno di una seconda partita avvenuta all'interno degli stretti di Tsugaro, una nuova mappa, una bella battaglia navale. Adesso ci voleva, anche perché abbiamo completato solo battaglie di terra. Vediamo un po' il nostro ammiraglio Frosty al comando della flotta, e questa è una battaglia navale 2 contro 2, due squadre ragazzi. La prima squadra è composta dai nemici che sono Gunshin e Kenshin, guardate, fanno anche rima. Invece la mia alleanza è composta ovviamente dal grande ammiraglio Frosty e da un mio amico di Steam chiamato Arthur 6. È una battaglia molto bella, combattuta fino agli ultimi istanti. Eccola qui, possiamo controllare la mia flotta e la flotta del mio alleato. Il mio alleato, intanto andiamo a controllare la sua flotta perché è davvero molto esigua, dispone di una bella nave corazzata, l'Ocean. Guardate un po' ragazzi, una nave con uno scafo solidissimo, e accompagnata dal generale con la sua bella corazzata che dispone di ben 3 cannoni nella prua, e una portata del cannone davvero molto ma molto elevata, un cecchino dei mari ragazzi. Invece la mia flotta non dispone di navi corazzate, a meno quella del generale, che è la classe identica a quella del mio alleato, però dispongo ben 4 navi in legno. Allora, come potete vedere, dispongo di una bella fregata in legno. La fregata di legno ragazzi è la nave che preferisco, poiché tanto arrivano già alcune cannonate a rompere le scatole. Comunque la fregata in legno è una nave davvero molto utile, se si sa utilizzare, perché dispone di 26 cannoni, quindi davvero una mitragliatrice movente in acqua, e dispone anche di uno scafo non solido. Infatti praticamente servono pochissime cannonate per mandarla in fiamme, soprattutto se vengono utilizzati proiettili incendiari. Come potete vedere utilizzo anche una corvetta in legno con 12 cannoni, una portata 750, e ovviamente tutte le navi dispongono dell'abilità ricarica veloce, ricarica accentuata, che aumenta la velocità di ricarica, e del motore surriscaldato che aumenta la velocità di spostamento della nostra imbarcazione per un breve periodo di tempo. E ovviamente ho scelto anche una piccola corvetta in legno dal costo di soli 1000 yang, dispone di appena 6 cannoni, 3 sul fianco sinistro e 3 sul fianco destro, anzi 2 ragazzi, eccole qui che si stanno avvicinando al nemico. Il nemico è stato bersagliato, ecco qua la nostra mitragliatrice movente, da numerosi proiettili penetranti, perché ricordo che ci sono disponibili 3 tipi di proiettili: proiettili compatti, dei proiettili che hanno un potenziale base ma dispongono di una velocità di ricarica aumentata, i proiettili esplosivi che vengono utilizzati per appiccare un fuoco nella nave nemica nel caso sia in legno, e i proiettili penetranti, quelli che sta usando la mia mitragliatrice ragazzi, contro questa bella fregata corazzata. La fregata corazzata è lo stadio successivo della fregata in legno, dispone di uno scafo molto più potente, ma se viene bersagliata dai proiettili penetranti ha poco scampo, soprattutto se poi il fuoco prende il sopravvento nell'imbarcazione. Guardate un po' ragazzi, sta iniziando a battere in ritirata, il suo morale è a pezzi, e troviamo anche un'intensità del fuoco abbastanza elevata, sta superando circa il 50% della nave ed è quasi indomabile. Ecco qui, adesso le mie unità vengono bersagliate anche dalle batterie costiere ragazzi. Ci sono questi nuovi aiuti all'interno di queste nuove battaglie navali. Le batterie costiere possono essere conquistate dentro quest'area delimitata da questa piccola circonferenza, e le batterie costiere offriranno un fuoco di copertura. Ben 4 cannoni terrestri faranno fuoco sulle nostre unità.
Il nemico dispone anche di una bella cannoniera, si sta andando a conquistare questo bel cannone sulla costa, mentre le mie unità continuano a far fuoco, ovviamente con i proiettili incendiari. E dall'altro lato possiamo notare il nemico il nemico avversario. Ecco qua, guardate ragazzi, una bella esplosione in diretta. Ecco qui abbiamo colpito la sala delle munizioni. Non abbiamo analizzato il nemico in nero, dispone di 3 cecchini del mare ragazzi, ben 3 corazzate classe Kotetsu, simili al generale, ecco 3 sosia del generale. Intanto il nemico rosso è stato fatto fuori dalla mia grande corvetta in legno ragazzi, che come avete potuto vedere la mia fregata in legno ha abbandonato il ruolo di attaccante. Ecco gli uomini che si sono catapultati in acqua per evitare la morte improvvisa, e ci sono davvero tantissime falle all'interno del nostro scafo, ma ovviamente il fuoco ha preso il sopravvento e adesso le uniche navi rimaste sono le 3 navi, perché ovviamente anche un'altra fregata in legno è stata persa nello scontro navale. Quindi ecco ragazzi, un'altra bella esplosione in diretta, una mia fregata è saltata in aria in 1000 pezzi, quindi mi rimane la bella corvetta in legno con 12 cannoni che continua a far fuoco sul generale. Il mio generale sta tornando un attimo indietro perché cerca di riparare lo scafo dietro questa nave che è appena esplosa, e intanto il mio alleato, ecco qui potete vedere che mi sta aiutando davvero molto con la sua Ocean, che dispone davvero di molta solidità, quindi cerca di farsi avanti e di attirare il fuoco su di sé, mentre io cerco di fare a pezzi il mio avversario sul fianco destro. Ecco ragazzi, le cannonate insistenti della mia corvetta in legno, questi ben 12 cannoni continuano a far fuoco sulla scusate, la corazzata del comandante, l'hanno mandata in fuga perché guardate un po', anche questa nuova nave sta prendendo le orme della vecchia fregata in legno, e davvero stiamo ottenendo un ottimo vantaggio, anche se ci ritrovavamo con un piccolissimo svantaggio. Adesso l'Ocean del mio avversario sta per essere buttata giù ragazzi, guardate un po', perché queste 3 navi sembrano stupide, queste 3 corazzate del comandante, ma hanno un potenziale davvero ottimo di danno e distruggono queste navi un po' più grosse, anche se sembrano invincibili. Guardate un po', lo scafo inizia a traballare e anche il morale degli uomini non è perfetto, quindi il nemico rosso ormai è stato definitivamente distrutto, e vedete un po' anche la nave inizia ad imbarcare acqua, potete vedere. Adesso c'è questa nuova mappatura della nostra mappa, in questo schema longitudinale possiamo vederla in pianta orizzontale, quindi da una prospettiva verticale, anche dal fianco destro o sinistro potete notare l'acqua come riesce a entrare all'interno della nostra nave, che è in procinto di affondare, guardate un po', e mentre questa rompiscatole di cannoniera si ritrova ancora a conquistare questa bella batteria costiera, che ricordo che possono essere anche distrutte le batterie costiere se viene implementato un fuoco continuo e costante con le nostre unità marine. Ecco ragazzi, come potete vedere le mie unità hanno preso un ottimo vantaggio sulle unità avversarie, e anche questa cannoniera rompiscatole sta per essere, ecco, anche il nostro ammiraglio, eccolo, sta insultando il mio avversario, intanto il mio alleato, intanto le mie unità sono riuscite a ottenere un ottimo vantaggio anche distruggendo questa rompiscatole di cannoniera nemica, e ovviamente anche grazie a diverse riparazioni avvenute nascondendomi dietro queste navi ormai abbandonate, perché è un'ottima tattica ripararsi al di dietro di una copertura per riparare la propria nave, perché come potete ben sapere queste imbarcazioni possono essere riparate tramite un breve periodo di attesa nel quale i motori vengono spenti, e quindi i marinai si daranno da fare per riparare l'imbarcazione, e quindi tornerà efficace, oppure ci proveranno a renderla come quando è uscita dal porto. E come potete vedere ragazzi, abbiamo vinto. A che prezzo? Una vittoria a caro prezzo, ma ci ritrovavamo in netto svantaggio, il nemico disponeva di un 60% di vantaggio, e adesso abbiamo concluso la nostra partita vincendo, e quindi ottenendo quindi una vittoria in questo territorio ostile. Spero che il video vi sia piaciuto ragazzi, mi raccomando, votate e commentate. Ciao a tutti.